Salve a tutti e benvenuti in questo nuovo video. Oggi leggeremo insieme La strega Rossella. È un libro molto divertente e ora cominciamo. La strega Rossella. La strega Rossella ha una scopa volante che quando lei vuole decolla all'istante. Se le giornate sono tiepide e belle, riesce a volare fino alle stelle. Ma il vento va in alto, un po' pazzerello, in 448 si è preso il cappello. Cercano in giro, Rossella e il suo gatto, il cappello scomparso, ma niente di fatto, esclama Rossella. Per tutti i portenti, c'è quel cagnetto, lì, in mezzo ai denti. Il cane gentile, gli porge il cappello, un bel capo, fa anche l'ombrello. Poi dice, mi scusi, ti ho visto, volare. Se poi partite, mi fate salire? Ma sì, salta su, ci stai anche tu. E sala la nulla, con arte e magia, i tre passeggeri volano via. Castello, esclama Rossella, stringendo il cappello. Però pensa che il cane è un vento di slacco. Si è preso il cappello, ma ora anche il fiocco. Tutto ad un tratto il cane fa: ecco, ce l'ha un uccellino. Col fiocco nel becco, il verde venuto. Cerca il suo fiocco, ma niente di fatto. Che ha i rossi capelli, di nuovo la rega, poi dice, scusi. Ha una scopa da tre? Oppure c'è un costante per me? Sì, salta su, ci stai anche tu. Sala la nulla, con arte e magia, la strega e gli amici se ne volano via. Tre gocce di pioggia. Grandi volori, volano i quattro tra lampi e tuoni. Rossella è prudente e vola più piano, però la bacchetta le sfugge di mano. L'uccello e il cane, la strega e il gatto cercano in giro, ma niente di fatto. Tra cane e ninfee, con grazia perfetta, spunta una rana con la bacchetta. Cantando, cracca! La strega le rende e tutta contenta se la riprende. Li ho visti arrivare, che bello atterraggio! Non è che potete darmi un passaggio? Ma sì, salta su, ci stai anche tu. E salva Dio, con arte e magia, i cinque amici se ne volano via. Guida Rossella con grande destrezza, la rana fa un balzo e la scopa si spezza. L'uccello e la rana, il cane e il gatto cadono giù. Oh, che disfatto! Vola Rossella sul manico rotto, poi sente un ruggito un po' più sotto. Sono un dragone. Ho una gran fame, per cena mi pappo strega col pane. Grida Rossella, aiuto, aiuto, ma il drago affamato la batte col fuoco. La povera strega, stremata ed esausta, aspetta la fine, crudele ed infausta. Il drago è vicino, viaggia dall'alba. Mi sembra perfetta. Uno stufato. Ma il contratto davanti al drago si leva il fango di un orrendo bestione. Con viscide squame e zampe taglienti, le piume verdi e un orrendo
verso del mostro è un grugnito tremendo. Miau! Braccio! È un suono orrendo. Il mostro grugnisce. Ehi tu, puzza via! Ho fame anch'io e la strega è mia! Il drago indietreggia, non sa che cosa fare. Mostro, mi scusi, non posso restare. Impegni importanti, perdoni la fretta. E zoom! Viene in cielo con una saetta. La rana in cielo, il cane e il gatto si tolgono il fango esclamando. Pigliacco! Amici, grazie, chiara Rossella, mi avete salvato dalla padella. Il gran camaleone, la strega gioiosa, viene e poi dice, ognuno porti una cosa. E i quattro amichetti, felici e contenti, vanno a cercare i preziosi ingredienti. Accorre una piuma e poi un fiore rosso, un leggero rametto e infine un bel osso. Chissà che magia, chissà che tesori. Ma dal calderone una scopa esce fuori, col nido e pulcione e acqua corrente. Si viaggia davvero splendidamente. E Michi da nulla, dai, salta veloce, ci stai anche tu. E qua finisce il libro della strega Rossella e ricordatevi di iscrivervi al mio canale. Ciao ciao!